Dall'ottobre del 2024, ovvero quando ho acquistato questa bella moto, è passato più di un anno e più di 15.000 km insieme. Aveva solo 400 km, l'ho comprata usata da un privato e insieme abbiamo fatto veramente tante cose, abbiamo vissuto tante avventure ed eccoci qua a raccontarvela. Avevo già fatto un video dopo i 10.000 km percorsi insieme qualche mese fa, dato che in tanti comunque mi avete chiesto aggiornamenti su come va, come si comporta questa Kove 800X. Sono qui a raccontarvela proprio adesso che è stata presentata a EICMA la nuova versione 2026 Ride by Wire, versione che si promette di migliorare tanti di quelli che sono considerati i talloni d'Achille di questa motocicletta. Aggiunge anche tante cose interessanti. Se la migliorerà questo lo vedremo più avanti. Intanto vi parlo di questo esemplare 2024-2025 e di come mi sono trovato in questo periodo di tempo. Come già anticipato, questa non è proprio una moto tanto garbata e questo carattere così scorbutico è stato un po' contestato da tante persone che hanno avuto questa moto, che l'hanno provata e non è piaciuto proprio a tutti. Ecco, in merito a questo sono intervenuto sostituendo il comando del gas con quello della ProDam Solution. Allora, questa soluzione ve ne avevo già parlato in un video apposta in cui vi spiegavo il procedimento di installazione, vi davo una piccola anticipazione su quelli che erano le mie impressioni sul comportamento della moto dopo la modifica. Devo dire che ha migliorato tantissimo il feeling di guida. È una modifica veramente piccola, modificando semplicemente l'intervento del cavo del gas sull'apertura delle valvole, ma cambia veramente tanto quello che è il comportamento della moto. Come già detto, non risolve al 100% la questione dell'erogazione aggressiva di questa moto, ma è un intervento veramente poco invasivo e che mi ha permesso di apprezzare questa moto al 100%. Non sono voluto intervenire per quanto riguarda le mappature, non ho voluto rimappare, non ho voluto mettere un decat, sono tutti interventi molto invasivi che ho già fatto precedentemente su altre moto e sinceramente non hanno mai dato risultati positivi, quindi su questa moto preferisco mantenere questa impostazione standard e mi basta, diciamo, questa piccola modifica che ho fatto e l'ha resa veramente molto più godibile, ha aumentato quello che era il feeling di guida, che comunque era già positivo su questa moto. Modifiche strutturali grosse non ne ho fatte, una però modifica che mi sarebbe piaciuto fare e che posso considerare, diciamo, per il futuro è quella delle sospensioni. Le sospensioni di questa moto sono ottime per quanto riguarda una moto originale. Di certo non troveremo mai una moto appena uscita dal concessionario con una ciclistica perfetta e di sicuro non la troveremo mai ad un prezzo inferiore ai 10.000 euro da nuova. Quindi le sospensioni della Kove 800 fanno quello che devono, senza infamia e senza lode, ma se vogliamo salire di uno step sicuramente è necessario fare un upgrade delle sospensioni, sia per quanto riguarda le forcelle anteriori che per quanto riguarda il mono. In ogni modo mi hanno sempre portato dovunque senza grossi problemi e ho imparato, diciamo, a conoscerne il comportamento e ad apprezzarlo. Visto che stiamo parlando di accessori, vi dico un po' quello che ho messo. La prima cosa, diciamo, che ho cambiato sono gli specchietti, perché quelli originali avevano veramente un raggio di visione piccolissimo. Ho messo questi qua, AliExpress, 7 euro, mi sono tolto il pensiero. I paramani che ho sostituito da quelli che avevo preso da AliExpress, che sono durati giusto un'uscita, e ho messo questi qua della Cerbis che sono resistentissimi. Il colore bianco non è proprio bellissimo, ma fanno quello che devono e alla fine la cosa più importante è che in off-road proteggiamo le mani e le leve per evitare che si rompano. Per quanto riguarda le leve, anche lì sono intervenuto, ve l'avevo già detto nel video precedente, ho messo la leva frizione corta, dato che l'escursione della frizione originale è molto breve, addirittura a volte non riuscivo nemmeno ad accenderla con la prima inserita con la frizione totalmente tirata, quindi è stata una modifica necessaria. Le grafiche, che così come le vedete, e poi un'altra modifica che avevo tentato di fare ma che adesso ho riportato originale era il portatarga. Infatti vedete
il catafalco originale. Ho già provato 2 tipologie diverse di portatarga, sia quello di Zio Wang che quello di AliExpress, entrambe distrutte. Purtroppo questa moto ha un codino cortissimo, la parte del telaio posteriore è veramente corta, quindi qualsiasi portatarga corto ci mettete lo spaccate, perché alla prima buca, alla prima asperità del terreno, la ruota sale e va a toccare in questo interasse che c'è tra la ruota e il portatarga. Quindi l'unica soluzione è farne uno lungo come quello originale, che è anche molto più resistente di quelli in alluminio che trovate su internet. Quindi il mio consiglio per chiunque abbia questa moto: evitate di cambiarlo, perché vi trovate a perdere la targa per strada e a dover tribolare poi per toglierlo e rimontare quello originale, quindi non vale la pena. Altra modifica che ho fatto, la vedete qua, sono le protezioni dell'Outback Motortech. Ho sostituito tutta quella che è la parte posteriore, quindi il rack portabagagli, le maniglie, e aggiunto anche il rack per le valigie morbide laterali, quindi tutto molto leggero, che non aggiunge praticamente niente rispetto a quelle originali, dove ho aggiunto un po' di peso però necessario per quanto riguarda la protezione della moto, e qui quindi ho aggiunto le barre paramotore, paracarene e il paracoppa dell'Outback Motortech. Allora, quello originale è molto fine, fa il suo, ma solo se fai off-road non troppo pesante. Se vedete come è ridotto questo qua di sotto, è un alluminio spesso così, ragazzi, e meno male che c'era, perché se prendi delle pietre belle grosse e fai dello sterrato molto molto cattivo, è necessario e fondamentale avere un paracoppa come si deve. Quindi mi sono attrezzato con questo paracoppa qui della Outback e sono a posto almeno sotto questo punto di vista. Bene, di colpi, come vi dicevo, questa moto ne ha presi veramente tanti, quindi parliamo dell'affidabilità, che è la cosa che interessa più di voi, dato che è una moto abbastanza nuova sul mercato. Tanta gente si chiede se sia affidabile o meno. Bene, allora l'unico lavoro che ho dovuto eseguire è stata la sostituzione dei cuscinetti di sterzo. Cuscinetti di sterzo che ho dovuto sostituire molto precocemente, ai 6.000 km dopo il mio viaggio in Tunisia, e che non ho sostituito in garanzia. La garanzia mi è stata rifiutata, ne avevo già parlato nell'altro video, ma questo è stato l'unico intervento che ho dovuto fare. Infatti su questa moto purtroppo, e come su tante altre moto cinesi, la componentistica soggetta a usura, quindi parliamo di cuscinetti e anche della trasmissione, è di scarsa qualità. È davvero un problema? No, se si tiene la moto per più di 3 anni sono costi che vanno sicuramente ammortizzati, perché la catena quanto vi può durare? 20.000-25.000 km, questa qua me ne è durata 12.000, ho messo una catena DID, quindi di componentistica di pregio, mi durerà per altri 25.000 km, ho fatto il lavoro un po' prima, ho speso un po' di soldi. Stessa cosa per i cuscinetti, ho messo degli SKF, dei cuscinetti di qualità, e la stessa cosa ho fatto anche sui cuscinetti ruota, quindi li ho sostituiti un po' precocemente, dato che si erano logorati, e ho messo della componentistica di qualità. Parliamo comunque di pezzi soggetti a usura, quindi di componenti che dopo un tot di chilometraggio vanno sostituiti. Sono spese che non inficiano su quella che è la spesa complessiva della moto, come tanti mi hanno commentato dicendo ci devo andare già a spendere dei soldi per sostituire dei pezzi. Se l'ottica è di tenere la moto per 2-3 anni, l'investimento di sostituire magari i cuscinetti un po' prima è più che sensato, ma diverso sarebbe il conto se parliamo di un motore che trasuda olio, di alberi a camme che si rompono, non citiamo altri marchi, ma comunque sotto gli altri punti di vista questa moto è perfetta. Come vi dicevo, i lavori non li ho fatti eseguire in garanzia, non vado più in concessionaria Cove per fare i lavori, vado dal mio meccanico di fiducia, so che pezzi usa, so come lavora, mi trovo bene e spendo anche di meno. Quindi ho deciso di abbandonare l'assistenza, anche perché, come vi avevo già raccontato per quanto riguarda il discorso dei cuscinetti, i tempi sono lunghissimi, non sono ancora tempi adeguati a quella che dovrebbe essere una garanzia ad oggi per una moto nuova, e quindi ho deciso di rivolgermi al mio meccanico di fiducia.
fiducia. Non mi spaventa la cosa, non mi spaventa di non avere la garanzia, oltre che comunque sta per terminare quel periodo di 2 anni in cui la moto era in garanzia. Dato che non ho avuto il minimo problema meccanico, è una moto solida, è una moto resistente, robusta, dove non è necessario fare alcun tipo di lavoro se non quelli già citati per i piccoli componenti soggetti ad usura. Quindi per quanto riguarda la mia personale opinione va benissimo così. Nell'altro video ho avuto le più disparate opinioni, da chi diceva ma perché ne hai parlato male, da chi diceva che ne avevo parlato troppo bene di questa moto e che addirittura pensavano che come mi pagasse, magari. Comunque, come già detto tante volte, questa è la mia esperienza e la mia opinione personale, quindi prendetela per quello che è. In ogni modo ritengo che questa Covo 800X sia ad oggi un unicorno, una moto unica nel suo genere, che permette di fare veramente tutto. Ti passa dallo sterrato, dove si comporta quasi a livello di una specialistica. Ho fatto dei single track, delle cose che non mi sarei mai sognato di fare né con la Touareg né con la GS 800, moto che comunque pesavano quei chiletti in più, ma al di là del peso la maneggevolezza, la manovrabilità che ha questa moto è veramente spaventosa. E in ogni modo passare dallo sterrato estremo, dalle mulattiere, dai single track all'autostrada è semplicissimo, non te ne accorgi neanche, e si affianca perfettamente a quelle che sono le moto di cilindrata più grossa, i GS, alle Africa Twin, viaggiando in estrema comodità in poltrona praticamente sull'autostrada a velocità sostenute anche di 120-130 km/h. Stessa identica cosa per il viaggio in coppia. Abbiamo fatto più di 2000 km in Tunisia in coppia, abbiamo girato tantissimo sulle Alpi con Martina, sono state delle esperienze bellissime, e anche lei dietro è stata molto comoda, io davanti avevo il mio spazio, ci siamo trovati veramente bene. Quindi la mia opinione finale su questa moto è che è la perfetta tuttofare. Ci riesci a fare veramente qualsiasi cosa, hai la potenza giusta, non è troppo pesante, hai il peso giusto, manutenzione ne richiede veramente poca. Avevo già parlato del discorso dei tagliandi, non succede niente se facciamo il tagliando a 7000 km, 8000 km piuttosto che ai 5000 consigliati dalla casa. A maggior ragione, visto che io non mi servo più dell'assistenza, non mi faccio più questo problema, ma la moto si comporta benissimo, olio non ne mangia. I tagliandi li ho fatti sempre su quegli intervalli lì, ma li facevo già sulle altre moto agli intervalli tra i 5000 e i 7000 km, perché andare oltre i 10.000 poi si verificano delle problematiche e non ci meravigliamo se bruciamo la frizione o se facciamo danni al motore cambiando l'olio troppo tardi. Quindi il tagliando va fatto spesso, soprattutto se si utilizza la moto in fuoristrada. Quindi in conclusione di tutto questo discorso, ragazzi, per me la moto è più che promossa, i viaggi che ci abbiamo fatto insieme sono stati bellissimi, ne verranno ancora tanti, la terrò anche per questa stagione, e adesso aspettiamo l'uscita di questa Ride by Wire che vediamo un po', da alcuni punti di vista mi convince, ma non è tutto oro quello che luccica, quindi vedremo un po' nei prossimi mesi. Spero di riuscire ad avere la possibilità di provarla e di parlarvene come sempre con la massima trasparenza e dicendovi tutto. Bene ragazzi, spero che il video vi sia piaciuto, come sempre commentate qua sotto, fatemi tutte le domande che volete, io sono sempre a disposizione, e da Banana Travels per il momento è tutto. Ci vediamo al prossimo viaggio, ciao ciao!